eterno padre ecco questa miserabile e impotente creatura che riconosce la propria debolezza e la tua infinita potenza ricorre a te nei suoi bisogni e spera in te eterno figlio ecco questa miserabile e ignorante creatura che riconosce la sua limitata conoscenza e la tua infinita sapienza si rivolge a te nei suoi bisogni e confida in te eterno spirito santo ecco questa miserabile e ingrata creatura che riconosce la propria indegnità e la tua infinita bontà si rivolge a te nei suoi bisogni si abbraccia a te e si abbandona a te gloria al padre e al figlio e allo spirito santo come era nel principio e ora e sempre nei secoli dei secoli amen